L'uomo che cammina sui pezzi di vetro dicono a due anime un sesso di ramo duro il cuore e una luna e dei fuochi alle spalle mentre balla e balla sotto l'angolo retto di una stella niente a che vedere col circo né acrobata né mangiatore di fuoco piuttosto un santo a piedi nudi quando vedi che non si taglia già lo sai ti potresti innamorare di lui forse sei già innamorata di lui cosa importa se a vent'anni è nelle pieghe della mano una linea che gira e lui risponde serio e mia sotto intende la vita e la fine del discorso la conosci già era acqua corrente un po di tempo fa e ora si è fermata qua non conosce paura l'uomo che salta e vince sui vetri e spezza bottiglie ride e sorride perché feristi non è possibile morire meno che mai e poi mai insieme visitate la notte che dicono è due anime un letto e un tetto di capanna utile e dolce come ombrello teso tra la terra e il cielo lui ti offre la sua ultima carta il suo ultimo prezioso tentativo di stupire quando dice e quattro giorni che ti amo ti prego non andare via non lasciarmi ferito e non hai capito ancora come mai hai lasciato in un minuto tutto quel che hai però stai bene dove stai però stai bene dove stai però stai bene stata casa stata casa dove stai ti amo ti amo ti amo ti amo ti amo ti amo